Continuano a crescere i visitatori a Padova. Nei primi 6 mesi del 2024, 190.000 presenze tra Cappella degli Scrovegni e Museo degli Eremitani, 20.000 in più rispetto a soli 2 anni fa, e poi quasi 90.000 visitatori per il Palazzo della Ragione, il 22% in più del 2022. Noi in Cappella degli Scrovegni nel primo semestre abbiamo registrato 191.000 ingressi, in Palazzo della Ragione 86.000, vuol dire che avremo i soliti quasi 400.000 ingressi in Cappella e i 180-190.000 in Palazzo della Ragione. Significa anche che portano nelle casse del municipio cifre importanti, abbiamo già incassato 1,5 milioni in Cappella, 1.575.000 e quasi 400.000 in Palazzo della Ragione. Impennata di acquisti, un più 26% dal 2023 per la Urbs Picta Card, più 75% da 2 anni fa, una tessera, specie quella valida per 48 ore, che garantisce l'accesso a tutti i musei cittadini collegati appunto alla Urbs Picta. L'obiettivo è ambizioso. I numeri che possiamo dire sono: in Cappella degli Scrovegni arriveremo, è già full, quando arriveremo a 380.000 ci fermeremo, e lì invece può continuare a crescere il Palazzo della Ragione, che può superare nei prossimi 4-5 anni i 200.000 ingressi. Vuol dire che Padova si caratterizzerà a breve come una città che ospita 2 milioni di presenze. C'è poi una sana competizione con Verona. L'ipotesi e l'auspicio è quella di una collaborazione, ad esempio con un biglietto unico per visitare le 2 città, punto di riferimento turistico in Veneto, Venezia a parte, e attirare così sempre di più i turisti stranieri.